Coco, firma qua per sta consegna. Coco firma qua per sta consegna. Oh, ma chi ti credi ad essere? Manco arroganza, ma non ho capito. Un Coco, po' di educazione. Intanto date una calmata, manco arroganza te lo dico mi, d'accordo? Te come sei mandoso? Ecco, ami la natura, calmi la curiosità. Sì, però cosa c'entra? Con tutto quello che te ha fatto. Ma guarda, Dai, lei è proprio arrogante e maleducato. Sì. More, non si che sì, e il cameo non beve e lo fermo guidare. Cosa c'entra il cappello? Adesso c'amo Michael nel criceto perché gira la ruota. Non mi interessa del tuo criceto. Date una tranquillità. Senti Calma. Coco, tua mamma te dava da piccola? No, mia mamma non mi ha mai picchiato. Ti vuoi che recuperemo il tempo perduto? I figli alle volte mettono alla prova i genitori con delle domande scomode. Ah, sì, vi sarà capitato. Sì, immagino. no, è capitato Sì, anche a sì. noi, mi ricordo che l'anno era estate, era l'anno dei perché, sa che beh, putai beh, l'anno dei capita, perché. se passa. E insomma c'era la Tamara che era piccola, è venuta in braccio mio e mi ha detto papà, cosa provi quando baci una persona? Domande importanti, se quelle che bisogna dedicare del tempo, rispondere correttamente. E ora che ho detto a Tamara, domanda che a tua mamma. Ecco, e ora è venuto da me e mi ha detto, mamma, cosa si provi quando baci una persona? E allora le ho spiegato che senti tutto un riversamento di buelle, come no? Senti l'emozione che ti viene suso per il gargato, che ti viene come da spantazzare le tue emozioni. Senti il cuore che sbatocchia come un decespugliatore quando che cata un legnetto in mezzo all'erba, capisci? Questo le ho detto. Dottore, ho sposato è la sorella di Leopardi. Ecco, vedo quanto cancaro che la... Voglio sapere, ti cosa che ti avresti risposto? Mi. Cosa provi quando ti bacio? Attualmente provo a schivarti. Ecco, cancaro.